La terza corsa è un confronto sul miglio che vede cavalli di 2 anni al via, 6 dietro l'autostart, 1 Incanto Adri, 2 Island degli Ulivi, 3 Itaca DVS, 4 Io Tu e la Rosa, 5 Ringo dei Rum, 6 Isengar Wise AS. Corsa che vede Io Tu e la Rosa e Isengar Wise AS molto appoggiati. Con il Ringo dei Rum come terza forza in campo, macchina che accelera. Partenza con la velocità iniziale di Itaca DVS che assume l'iniziativa, all'esterno c'è anche il Ringo dei Rum, poi più a largo Isengar Wise AS. Insiste in terza ruota Isengar Wise, ma c'è il Ringo dei Rum che l'anticipa e quindi prova a portarsi sulla leader Itaca DVS che dopo 200 metri in 15,1 è attaccata con decisione da Ringo dei Rum. Il Ringo guadagna terreno dopo 400 metri, si avvantaggia, ancora non passa però perché Itaca DVS tende a correre al comando dopo i primi 400 in 30,5 è leader. Terza posizione per Incanto Adri, mentre dalla coda muove anche Io Tu e la Rosa che va direttamente in schiena a Isengar Wise AS. 646,4 con l'allieva di Lorenzo Baldi al comando, mentre ha avuto un'incertezza il Ringo dei Rum e così Isengar cerca di portarsi in avanti sempre tallonata da Io, Tu e la Rosa. Primi 800 in 1-2-1, 31,6 il secondo quarto di gara, si arriva così a un chilometro completato nell'ordine dell'1:17,9 con leader sempre Itaca DVS. Isengar Wise ora va all'attacco, è tallonato però da Io Tu e la Rosa. 400 alla conclusione con ancora in vantaggio l'allievo di Lorenzo Baldi, Itaca DVS che regge l'urto di Isengar Wise, poi c'è Io Tu e la Rosa che prova a spostare, ma Itaca è in vantaggio e sa allungare a 200 dalla conclusione, prende 2 di margine, entra nettamente in testa all'ingresso addirittura d'arrivo, si ingamba nuovamente Isengar Wise, ma è soprattutto Io Tu e la Rosa che scatta centropista e nel finale passa per vincere sulla stessa Itaca DVS, mentre soltanto terzo Isengar Wise AS 1:17,1, 39 a chiudere. Ci ha messo un po' a ingambarsi Io Tu e la Rosa, poi alla fine è passata per emergere sulla stessa Itaca DVS che si è difesa invece con coraggio da Isengar Wise AS, mantenendo ancora il secondo posto sul traguardo. Il successo per Io, Tu e la Rosa, Francesco Facci in sediolo per conto di Eric Bondo e della scuderia Gnafà.